O New York notturna del nostro amore, così decapitata, ogni tua luce è stata il vagito della nostra poesia. Tu non puoi morire quando sogni, poiché noi italiani ti abbiamo cullato tra le nostre braccia. Penso che l'amore sia una grande torre, una torre addormentata nel cuore della notte, ma questi giganti che ormai non parlano più hanno sepolto sotto le loro macerie anche i nostri sospiri d'amore, quando la sera si stendeva sotto un tavolo come un paziente in preda dalla narcosia.